gentlemen, ma meglio dire, visto che è il titolo del programma, signore e signori, Mr. Mario Da Vinci! Ciao a tutti! Salve, grande Mario Da Vinci! E allora, attraversiamo con te la musica italiana e non solo, quindi faremo un bel viaggio attraverso queste nostre puntate, raccontando anche quegli anni e attraverso la tua voce raccontando le canzoni. Oggi una puntata dedicata a un grande, lo vuoi dire tu chi è? Domenico Modugno. Grande artista, Domenico Modugno. Con il quale tu hai lavorato, Sì. Hai Io lavorato? ho debuttato per la prima tournée americana proprio con Domenico Modugno. E debuttammo per tutti gli Stati Uniti e oltretutto poi terminammo la tournée a Los Angeles, al Santa Monica Auditorium per il Festival della Canzone Italiana. E con grande orchestra, grande balletto, è insomma, grande successo, un grande successo anche tuo, non solo di Modugno. Abbastanza. Qua vediamo anche mio figlio, vedi Francesco, oggi è 45enne. È bellissimo. Queste sono foto tratte poi dal tuo fantastico libro. Mi ricordo che ci misero a disposizione l'Alfa Romeo, una macchina per girare un po' tutti i posti di Hollywood. Bellissimo. Senti, noi in questa puntata parliamo di Domenico Modugno che canta Napoli, perché Domenico Modugno è stato un grandissimo interprete, però ha cantato anche benissimo la canzone napoletana, anche se lui era siciliano. E cominciamo con una canzone che fu portata al successo al Festival di Napoli. Arrivò al secondo posto, era il 1957, fu scritta questa canzone da un altro grande che è Pazzaglia, firmata Modugno Pazzaglia. Modugno Pazzaglia, i grandi festival, diciamo, e parliamo della canzone tanti. Lazzarella, che tra l'altro fu fatto anche un film dove partecipò Domenico Modugno. E noi vogliamo sentire questa canzone dalla tua voce, però io ho pensato di farla introdurre con le immagini del film che vediamo adesso, che vediamo Modugno. Prego, regia. Aspettate, tu dicevi che la canzone è ancora incompiuta, perché la storia non si sa come va a finire. Però il personaggio esiste e voi tutti lo conoscete perché a tutti quanti voi va fatto girare un po' la capa. Sì, è vero. Però essa niente. Tu non la conosci proprio, eh? È Lazzarella! Sì, Lazzarella! Tutti a sedere, a sedere. Dunque, state a sentire, eh? Che libro sotto braccia, camicetta a fiore blu, come signoranella innanzi a scuola pure tu. Ti pigli la sigaretta quando accatta papà, ti mette giù il rossetto come dire fa mamma Lazzare. Ma Lazzarella come si, a me mi piace sempre più e venga a posto per tutti vicino a scuola Gesù. Tu invece mi rispondi già, ieri parete proprio a te, per me l'amore può aspettare, che naccia fa non va per me. A Lazzarella vantate primavera, quando passa tutte le mattine, già ti spieggia in te vetrina, solo un complimento ti fa vampare. Ma Lazzarella come si, tu non mi pensi proprio a me, e ridi per non fa capire, che perdo tempo appresso a te. Ma viene uno studente innanzi a scuola Gesù, te va sempre più a stretta camicetta a fiore blu, te piglia quattro schiaffe tutte volte che papà, te trovano un biglietto che ti scrive chi lo là,
ma Lazzarella come si, a me mi piace sempre più, e venga apposta per tutti vicino a scuola Gesù. Invece mi risponde già, ieri parete proprio a te, per me l'amore può aspettare, che naccia fa non va per me. A Lazzarella vantate primavera, quando passa tutte le mattine, già ti spieggia in te vetrina, solo un complimento ti fa bambà. Ma Lazzarella come si, tu non mi pensi proprio a me, e ride te lo fa capire, che perdo tempo appresso a te. Tutte mattine chi lacrime sto cuscina, manca una compagnella che può aiutare. Ma Lazzarella come si, te si cagnata pure tu, e a notte mi dice sì, vicino a scuola tu Gesù. Lazzarella per doti Lazzarella di Domenico Modugno, canzone allegra, divertente, che abbiamo detto arrivò al secondo posto, mentre invece sempre una grande canzone di Domenico Modugno che vinse invece il Festival di Napoli nel 64 con una giovanissima Ornella Vanoni. Parliamo di Tu sei una cosa grande. Che t'ho detto? Che t'ho detto con Tu sei una cosa grande? Ecco. Qua vediamo appunto la foto di Mike Bongiorno, Modugno sì, e la Vanoni che appunto vinsero il festival. Tu sei una cosa grande, che cosa ti può ricordare a te come canzone? Quante volte l'avrai cantata? Beh, ho cantato sto brano varie volte perché è una canzone veramente eccezionale, nacque proprio nel 64 se non erro, sì. Al Politeama di Napoli, ricordiamo questo grande teatro, come no. Tutti i festival, oltretutto ne ho fatto 7, tra i quali uno l'ho vinto con la canzone A Mamma. Ecco, qua vediamo un giovanissimo Mike Bongiorno che mi ha presentato per 2 volte a me al Festival di Napoli. Senti, Tu sei una cosa grande, la ascoltiamo? La vogliamo sentire? Bene, come no. Tu sei una cosa grande, Mario D'Avena. Tu sei una cosa grande per me, una cosa che mi fa innamorare, una cosa che se tu guarda a me, mi innamora così guardando a te. Vorrei sapere una cosa da te, perché quando mi guarda così, sicuro tutto siente morire, non mi dice e non mi fai capire, ma perché? E dillo una volta sola, sicuro stai tremando, dillo che mi
tu sei una cosa grande per me, una cosa che tu stessa non sai, una cosa che non hai avuto mai, non bene così grande. Stai tremando e dilla che mi vuoi bene con mia voglio bene a te. Tu sei una cosa grande per me, una cosa che tu stessa non sai, una cosa che non hai avuto mai, non bene così grande, così grande, così grande. Tu sei una cosa grande. Questa canzone, ecco, se magari ti puoi accomodare adesso perché facciamo due chiacchiere anche su questa canzone che fu scritta da Roberto Gigli. Roberto Gigli, ecco. Io prima Gigli Modugno, ovviamente. Gigli Modugno, ovviamente. Io prima ho fatto un errore e non ho problemi a dirlo, perché ho detto che Modugno cantava bene in napoletano pur essendo siciliano, in realtà lui era pugliese, Sì. però viene poi da tutti considerato un po' siciliano, voi per quelle canzoni anche che cantò. Ma io volevo adesso da napoletano quale tu sei, un giudizio sul napoletano di Modugno. Secondo te cantava bene il napoletano? Era un grande interprete, a prescindere da ogni cosa, perché Modugno scriveva, cantava, insomma era un genio, per me è stato un genio, ed è un genio perché nel firmamento canoro, certo, in tutto il mondo si canta oggi ancora Volare, Sì. e tante altre canzoni. Noi in questa puntata appunto parliamo del Modugno napoletano che ha lasciato delle pagine indelebili anche nella canzone napoletana. Sì. Perché Si ballava, si cantava con Modugno negli vero. anni 50-60. Tu adesso hai finito di cantare un capolavoro che Tu sei una cosa grande, ce n'è un'altra in cui parliamo adesso che è del 58, che Resta con me. È una gemma preziosa per gli innamorati. Quante coppie si sono innamorati con questo brano? Anche cantato da te. Questa canzone, tra l'altro, mi ha incuriosito leggendo e studiando un po' la cosa, che fu scritta da Modugno insieme a Dino Verde. E questa un altro grande scrittore napoletano, sì, ha fatto tante riviste, tante commedie in televisione. La cosa che mi ha incuriosita, un grande del musical. La cosa che mi ha incuriosita è che in realtà Modugno lasciò lo spartito di questa canzone nel camerino di Dino Verde, che vide lo spartito e gli venne poi di getto di scrivere queste fantastiche parole di Resta con me, che adesso ascoltiamo dalla fantastica voce di Mario Da Vinci. Resta con me. Amore, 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 dimmi tu che l'hai già detto, dimmi tu come già fa. Stasera ti
con me, per carità, stata con me, non me lascia fammi panare, fammi impazzi, fammi dannare, ma dimmi sì, muore per te, vivo per te, vita la vita mia, non mi importa tu passato, non mi importa chi t'ha avuto, resta con me, con me. Fammi parlare, fammi impazzire, fammi dannare, ma dimmi sì, muore per te, vivo per te. Vita mia, non mi importa tu passato, non mi importa chi t'ha avuto, resta con me, con me. Non mi importa tu passato, non mi importa chi t'ha avuto, resta con me, con me. Resta con me, altro grande capolavoro interpretato dal grande e elegante come sempre Mario Da Vinci. Mario. Allora, noi passeremo questa puntata dedicata a Domenico Modugno, Modugno che canta a Napoli circa 30 minuti, poi avremo in altre puntate un altro Modugno. Un'altra canzone è Stradanfosa. Quando io ti dico, a me piace, mi fa impazzire perché Mario Da Vinci quando dico questi titoli si inebria ovviamente perché i ricordi sono tanti. Mi ricordo la mia gioventù, i miei ricordi. Quando ero innamorato e sono ancora innamorato di mia moglie, insomma. È vero, questo lo sappiamo, è innamorato anche della canzone napoletana, ma anche della canzone italiana. Senti, Stradanfosa, una canzone fantastica, leggermente malinconica, come forse tutto sommato era Modugno. Per noi che non abbiamo avuto la fortuna di conoscere Modugno, mentre tu sì, Modugno che carattere aveva? Era un malinconico come alle volte rappresentava anche nelle canzoni, o era una persona socievole, gioviale? Lui era un istrione, ovviamente, sì. Era uno che... simpatico alla mano, però. Per me era un artista che cambiava come cambia il tempo, come cambia la musica, come cambia il ritmo. Lui era Modugno. Infatti era talmente completo appunto che riusciva a passare da una Lazzarella che abbiamo sentito prima a una canzone come questa, Stradanfosa, che adesso andiamo ad ascoltare, interpretata ovviamente da Mario Da Vinci.
Strada anfusa. Mi dice non so fatti per te e t'annasco una faccia perché sta lacrima lucente che vuoi. Mezza una strada anfusa se si merita a te sola panata via da me che parti mezza una strada anfusa che a niente mi passa e io cammino amore te lascio partire perché tu vuoi stare ma te ne vai perché ti voglio bene e dico vai. Mezza una strada anfusa solo come una volta solo questo destino che mi va così perché merita Dio perché una morte felice con me e ma non ci capimmo più mezza una strada anfusa solo come una volta solo questo destino che mi va così amavo così. Mario Da Vinci, Strada anfusa, Strada anfusa. Allora, adesso invece Mario, se puoi gentilmente accomodarti su questa postazione da racconto, ecco, noi la chiamiamola così, una postazione da racconto. Questa è una postazione un po' più intimistica, dove noi vogliamo chiacchierare con te perché, appunto, oltre alla voce fantastica di Mario Da Vinci, abbiamo i ricordi di Mario Da Vinci. Adesso invece, come abbiamo detto, passiamo da un Modugno allegro a un Modugno invece più intimista, un malinconico, e passiamo invece, ritorniamo di nuovo a un Modugno allegro, perché parliamo di Io mamma te. Io mamma te. Che ricordi questa canzone. Dai, che ricordi li vogliamo sentire, però. Quando io andai a parlare in casa con mia moglie, cioè col papà, con la mamma, famiglia, certo. La prima cosa che dissero, guardate che voi non uscirete mai soli, insomma. Che dico bella sorpresa. Che anno era, scusami? Che anno era nel 1959, prima o dopo 60, sì. 59. Poi mi sono sposato nel 62. La canzone è del 58. No, e veniva con me proprio la zia, il nipote. Era proprio la canzone, ma io, mamma e tu. Quindi l'hai vissuta sulla tua pelle. Sì. Allora, scusami, ma non è che... E chissà quante persone hanno vissuto con questa infatti la grandezza, al di là della canzone allegra, divertente, di questa canzone è che ancora oggi, a distanza di tanti anni, si usa come linguaggio comune, no? Mi, mamma te tu, no? È una cosa che si dice. Ma scusa, poi diciamo è un po' uno slogan, io, infatti, mamma e tu. Esatto, un tormentone. Senti, ma tua suocera com'era? Tipo Tina Pica? Era una stupenda donna, quindi quando parlano delle suocere, ma perché parlate sempre male di suocere? Vabbè, però distinguiamo le suocere con suocere. Nel film la suocera, nella parte finale del film, era interpretata da Tina Pica, che era terribile. Non ne parliamo. Sicuramente simpatica. C'era la nonna di mia moglie che
Ogni qualvolta io entravo con 3 persone vicino a me, accompagnati insomma per andare al cinema, a quest'ora per ritirare, mi sembrava Pupilla Maggi nel Natale in casa copiere. lo spettacolo di Edoardo. Mentre invece noi vogliamo vedere al pubblico, far vedere al pubblico appunto quando Domenico Modugno nel film Io, mamma, te, tu, dopo che si era lasciata con una fidanzata già per colpa della mamma, si fidanza con un'altra ragazza e va, come si suol dire, dalla padella alla brace, perché becca come suocera Tina Pica. E questo è appunto dal film quando Domenico Modugno va a parlare in casa. Guardate che fa. Allora, a me. Io, mamma, te. Anche tu hai una madre. E allora? Venite avanti. Che fate lì impalati? Mi volete dire lo scopo, la ragione, il perché della vostra venuta? Mamma, ve l'ho già detto, siamo venuti per parlarvi di matrimonio. Matrimonio? E chi lo sposa? Io, mamma. Mamma. Oi va. E quanto t'ho figliato? Ma no, vi chiama così perché è lui lo sposo. E lui lo sposo, perciò dice mamma. Vieni avanti, siedi, favella. Vieni qua. Sì. Vai. Avvicinati, timido. Che cherubino sei. Come sei ricciuto, Dio mio. Come ti chiami? Gaetano. Gaetano, che bel nome. San Gaetano tiene. E quanti anni ti? 34. 34. Età virgolta. E che mestiere fai? Ah, io faccio il... Arrotino? No, non mi piace. No. Operatore di cabina. Operatore, cabina? Di cabina cinematografica, cine. Ah, cine, chat. Sì, cine. Chat. Cinematografica. E da quanto tempo avete cominciato a filtrare? Sono quasi 20 giorni, 20 giorni? Ma come i gatti? E lo chiamate amore questo? No, è mostruoso. L'amo, mamma. Ma che mamma è mamma? Ah, mamma, la prima mamma diceva che per conoscere un uomo ci vogliono 7 botti di sale per sapienza. Vi dovete sfanagliare, vi dovete scrutare, vi dovete affamigliare. Sì, per me c'è tempo. 3 anni, ecco il verdetto. Ti avevo detto dal primo appuntamento e non portanisci una presa a te. Invece con un frate, una sorella, una nipote, solo non stai una volta, scimma sempre a 3. E mi hai promesso domani, chi lo sa, venghi soltanto con mamma. Io, mamma detto, passeggiando per Toledo, noi annanzi e mamma t'arrede. Io, mamma detto, sempre appressa, così pazza, che sta vena pure viaggi nozze. Chiamoci di mia ballanza, cerca invece a squagliare, come un carabiniere che la pena ci farà. Ma innamorata, sono rassegnata, non reagisco più. Io, mamma te tu, io, mamma te tu. Ma San Gennaro mi aveva fatta grazia, la domattina non l'ha fatta in sangue. Tenevo l'occhio breve, pareva che schiattava, io quasi mi credevo d'asci solo con te. Non vi le voci però trovai mamma, la pizzarella la faccio accompagnare. Io sono detto, chiamo parrugliana amore, o cuppetta o vo spumone. Quella che costa più per ricordare sta giornata in la villa ci hanno fatta foto. Vuoi pallone, vuoi papà, non si vede camminare, guarda essa, guarda mare, sto pensando ai ciamana. Ma innamorata, sono rassegnata, non reagisco più. Io sono te tu.
solo detto. Amore mio, stai sempre che i parenti, che sta famiglia ma pare una tribù. Arrivano a Milano, arrivano all'Oriente e tutta questa gente sta sempre attorno a me. La vecchia zia che sti faccia panù, venuta qua non se ne chiude più. Io zia di tu, poverina, sofferente, ogni tanto ruscipanmente. Io zia di tu, l'uovo frisca, mozzarella, che mananda sulla carrozzella. Sto pavando a cagliava, il renare chi mi dà, o da là sopra un mese sto cercando la carità. Tu mi inguaiato, mi sposanato, non va vedo più. Mamma da sora di tu, padre da frate di tu. Vanno a cagliava, il renare chi mi dà, o da là sopra un mese sto cercando la carità. Tu mi inguaiato, mi sposanato, non va vedo più. Mamma da sora di tu, padre da frate di tu, nonna da zia di tu. Iata ben! No, mi viene da ridere, perché chiudiamo alla grande questa puntata dedicata al Domenico Modugno che canta a Napoli, con io, Mario Da Vinci, e non tu, ma il pubblico che ci ha seguito. Mario, vuoi salutare per il prossimo appuntamento? Bene, al prossimo appuntamento, sempre con il grande Domenico Modugno, con i suoi grandissimi successi. Grazie a tutti, buon divertimento ancora e arrivederci ad Maiora. Grazie. Ciao. Mario.